Polifemo si occupa anche dei festeggiamenti per Sant'Emidio, patrono di Leporano. Abbiamo seguito la processione e la successiva messa, ma già il giorno prima si era tenuta davvero la bellissima manifestazione della vestizione del santo, una tradizione religiosa questa molto sentita, molto avvertita, molto partecipata dalla comunità leporanese. Certamente il momento religioso, ma anche quello dell'aggregazione popolare attraverso la festa di piazza, la festa di strada, come testimoniano le bancarelle presenti.